la valigia come fosse uno scrigno dorato con il cuore aperto a nuovi incontri ho aperto la valigia dei sogni odori di vecchio nell'area accarizzo con la mente pagine ingiallite nel tempo da cari ricordi ritrovo antichi odori ritrovo dolci emozioni il cuore felice batte il suo tam tam mentre tra le mani raccolgo una margherita avvizzita trovata proprio là in fondo a quella valigia nei suoi tormentati petali ci sta tutto il segreto di quell'ama o non mama un fazzoletto di vita si apre agli occhi miei sbucano da questa valigia di cartone un paio di scarpette rosa scarpette sulle quali ho danzato come fossi giovane libellula la melodia di chissà quale canzone pagine sgualcite di un diario raccolgono i miei primi versi scivolano su di me calde lacrime ma non son di rimpianto ma di grande gioia oggi ho ritrovato me stessa dentro a questa vetusta valigia settembre 2015